E cosa fai? È una delle mie scarpe Non ti alzare Riposati E non sollevare oggetti pesanti No, mi alzo se mi va Stai riportando dentro la mia roba Calli Non ho ancora detto che tornerò a vivere qui Noi non stiamo insieme Perciò puoi riportare la roba a casa di Mark Stai zitta, stai un po' zitta Non ti permetto di dire che non stiamo insieme Noi stiamo insieme Perché io ti amo e tu mi ami E niente altro importa Noi stiamo insieme E se vai ancora a letto con qualcun altro Uomo o donna che sia, me la paghi E ora rimettiti seduta perché c'è mio figlio lì E non voglio che succeda niente al mio figlio Tuo figlio, eh? Nostro figlio C'era il battito Ed è stato Noi avremo un bambino Devo ancora stare seduta Preferirei spogliarti Mi spoglio da sola Tu riposa I medici ingannano ogni giorno I pazienti Le loro famiglie